Flotte di uomini uniti dallo stesso fato, fiammiferi accesi sotto le ciglia, illuminano quei volti pallidi come la luna che appare la sera. Urla di speranza e di dolore adornano quasi uno scempio disumano, dove anche le bestie sanguinarie chinano il capo, sebbene affamate. Passi di uomini s'apprestano per dare fine a quelle magre esistenze. Fumo di nuvole sparse, un groviglio di nebbia s'affaccia da un pertugio. Uomini e bambini s'apprestano ad incamminarsi verso l'ultimo viaggio. Tutti uguali quel giorno, come un giorno lieto. Uomini vestiti di carne accelerano il passo, taluni con visi fieri, come guerrieri vittoriosi dopo una guerra all'ultimo sangue. Vestiti di carne e spogli nell'anima, come alberi nella tetra stagione d'autunno. Mentre quelle piccole, minuscole esistenze hanno già raggiunto l'immensità nell'infinito campo di una vita nuova, adesso liberi.